là fuori, cosa ti faranno fare? Saldature, penso. 3 mesi da apprendista, poi il sindacato ti fa entrare. L'hai detto a Sammy ed Alice? Non ancora. Pensavo di aspettare qualche giorno. Non volevo saltarli subito addosso, visto che sono appena tornato. Non vogliono sentirselo dire, ma cambieranno idea. Devi fare la cosa migliore per te stesso. Vai e inizia a servirli. Io torno tra poco. Salutami tanto Sammy, Lincoln. Sì, signore. Pasto caldo, cuore caldo, sempre. Grazie. È bello vederti. Sei davvero una benedizione, Lincoln. Grazie. Piacere mio, signore. Sei qui da un paio di giorni e già ti hanno messo sotto. Ah, con piacere. Vuol dire molto per tutti noi. Non invecchiare, figliolo. È una merda. Vedrò cosa posso fare. Ehi là, Lincoln. Come va, Regine? Tutto bene. È bello rivederti qui nell'Hollow. È bello rivedere i tuoi begli occhi marroni. Li trovi a casa di mia zia, insieme a tutto il resto del corpo. Dovresti... Lincoln, abbiamo problemi! Corri, Regine! Quando abbiamo finito con te, Lincoln, tocca a Sammy! Via, via. Siete tutti pronti? Attenzione! Figlio di puttane, là! Oddio! Oddio! Vuoi davvero che vada così? L'ultima cosa che si aspettano è un attacco dall'acqua. Torna indietro fino alla strada e resta in macchina. Ci vediamo lì appena ho finito. Spero tu sappia quello che fai. Credimi, Alice. Presto ci lasceremo tutto alle spalle. Vuole che prendiamo Sammy a costo di dover radere al suolo mezzo Hollow. Non si fermerà finché il vecchio non crepa. Lui, Ellis e quell'altro. Papa Legba, aprimi le porte. Atibon Legba. Vecchio doveva morire da...
Tanto tempo fa. Forse il boss temeva che Sammy avrebbe chiesto a Marcano di occuparsi di noi. Che cazzo? Bene. Lo vedo! Qualcosa non va. Ho sentito qualcosa. Dove ti sei cacciato? Riporterò qua quel coglione. Cerchiamo da un'altra parte. Oui, lo tiro fuori io. Huh? Andiamo a vedere. Che puttana! Figlio di puttana! Lo becco dritto in testa! Facciamo un po' di tiro al bersaglio. Lo tiro fuori. Non posso più. Un altro. Ricarico. Coprimi. Non ce la faccio più. Tiratemi fuori. Come te. Giù. Lo becco dritto in testa.
pensare, figlio di... Siamo due amici, succhia cazzi. Seguitemi. Abbiamo perso un altro! Non ce la faccio più! Ammazzarmi! Il ragazzo di Sammy è lì! Fatelo fuori! Quello stronzo ha ucciso Baca! Bruciamolo! Appena spunta fuori lo ammazziamo! Fuori di testa, figlio! Non siamo tuoi amici! Vuoi morire? Ti accontento! Poverito! Già finita una volta per tutte! Lo becco dritto in testa! Lasciatemi quello stronzo! Ricarico! Hai scelto il fratello sbagliato, stronzo! Sta ammazzando tutti! Vai giù! Fatti una bottiglia! Ti tengo per le palle! Andando tutti! Ugh!
Sta per piovere fuoco! Devo ricaricare! Vuole farmi cagare sotto! Proiettili, pesce! Merda! Vuoi un secondo? Un po' di tiro al bersaglio! Era ora, cazzo. Devo sempre venire io a toglierti dalla merda? Tutto intero? Sì. Com'è andata con Baka? Abbiamo trovato un accordo. Lui crepava e io gli davo una mano. Torniamo da Sammy. Immagina quanto ne sarà felice papà. Questa faccenda con gli haitiani gli pesa parecchio. Con loro fuori dalle palle le cose si calmeranno. Tornerà tutto come... Ehi, attenzione! Comunque, stavo dicendo, con loro fuori dalle palle le cose si calmeranno. Tornerà tutto come prima. Erano mesi che gli dicevo che dovevamo fare qualcosa del genere, ma papà... Non lo so. A volte penso che non apprezzi più questa roba. Non ricorrere alla violenza non significa per forza perdere. Lo so, mi viene da chiedermi cosa succede dopo, capisci? No, non lo so. Spiegami. Che sia un proiettile o la mano di Dio, prima o poi tocca a tutti, no? Credo, ma Alice, noi non... Spero che il vecchio ci seppellisca entrambi. In caso contrario, ogni figlio di puttana dell'Hollo ci verrà a cercare o vorrà la nostra testa. Dico solo che dobbiamo prepararci a quel giorno. Non è una cosa di cui dobbiamo occuparci adesso. Quindi metti da parte i tuoi sogni, ok? Ok, va bene. Attenzione! Dove diavolo vai?
Yeah.